Tu sei partito per grande stipendio a condurre la trasmissione con Cluciani Io sono rimasto a pulire l'ustrale molteplici bottiglie di champagne Mi hai detto tra cinque minuti chiudiamo ma i miserabili ti tengono ancora là Qui tutto pulito, taltine al salmone, all'osti e caviali a volontà Torna a Padova, torna a Padova, dottore aperitivo più non fa Torna a Padova, torna a Padova, a Loma c'è lì caldo e casa Paon Torna a Padova, torna a Padova, senza te bitonci trionfela Torna a Padova, torna a Padova, la maggioranza è silenziosa, aspettate